Inizia con un accenno sinistra, 200, buona fortuna, 5, 4, 3, 2, 1, via, accenno sinistra, 200, destra 6, non tagliare, 60, sinistra 3, apre, 40, destra 4, 100, sinistra 6, corta, 120, rallenta, accenno destra, non tagliare, 40, sinistra 1, chiude lunga lunga, non tagliare, 70, sinistra 6, non tagliare, 60, accenno destra, rallenta, 90, ritarda, tornante destro, apre, 70, sinistra 6, paglia poco, 60, accenno sinistra, 50, destra 5, in sinistra 6, e destra 3, chiude 2, non tagliare, 180, ritarda, tornante sinistro, apre, chiude, e accenno destra, in accenno sinistra, frena, 40, ritarda, tornante destro, 60, attenzione, accenno sinistra, subito in tornante sinistro, e accenno destra, 80, accenno sinistra, rallenta, in destra 6, 40, ritarda, destra 1, chiude lunga, e sinistra 1, corta, e accenno destra, 90, ritarda sinistra 4, 40, destra 3, tieni 50, destra 6, corta, rallenta, 70, ritarda, tornante sinistro, apre, chiude, e destra 5, in sinistra 6, e accenno destra, sudosso, in sinistra 4, taglia, 70, tornante destro, apre, chiude, e accenno sinistra, 200, accenno destra, 40, ritarda, sinistra 3, 40, destra 6, 50, tornante sinistro, 150, ritarda destra 3, tieni, e sinistra 3, e destra 3, apre, in sinistra 3, corta, 40, destra 5, 50, tornante destro, apre, 70, accenno sinistra, non tagliare, e destra 5, corta, in sinistra 2, corta, e destra 4, e sinistra 4, 40, accenno sinistra, sudosso, chiude, lunga, 70, accenno sinistra, e destra 6, rallenta, 50, ritarda, tornante sinistro, apre, chiude, 30, accenno destra, accenno sinistra, media, rallenta, 120, ritarda, tornante destro, apre, e accenno sinistra, 30, sinistra 3, corta, 160, accenno sinistra, accenno sinistra, chiude, tornante, 50, destra 5, 60, destra 4, 70, accenno destra, 140, rallenta, ritarda, tornante destro, apre, chiude, e sinistra 5, 40, stai a sinistra, sudosso, 30, sinistra 3, 40, accenno destra, frena, 60, ritarda, tornante sinistro, e destra 4, lunga, 120, destra 5, corta, rallenta, 60, tornante destro, apre, chiude, e sinistra 4, corta, 30, sinistra 5, apre, 200, attenzione, ritarda, sinistra 1, nascosta, 120, destra 4, apre, lunga lunga, 70, attenzione, sinistra 6, frena, e tornante sinistro, apre, e destra 3, corta, 30, accenno sinistra, lunga lunga, 70, sinistra 5, corta, non tagliare, 70, frena, destra 4, apre, e destra 1, media, e destra 5, 50, ritarda sinistra 3, 40, destra 4, apre, 50, accenno sinistra, chiude 3, e destra 2, 70, 60, secca destra, lunga, 30, sinistra 3, apre, e ritarda, sinistra 1, chiude, 70, sinistra 1, 80, destra 4, 40, sinistra 3, brusca, non tagliare, e destra 6, 70, sinistra 6, rallenta, 40, tornante destro, apre, poi chiude, dopo incrocio, e sinistra 6, 30, destra 6, e sinistra 5, corta, 50, sinistra 3, apre, lunga lunga, su, arrivo, dall'arrivo, ok, il tempo è di 6 minuti, 41,3,